Bonjour, bonjour, mon chéri, bonjour. Chaque matin, réveille-moi, embrasse-moi. Bonjour, bonjour, mon petit amour. Voici la vie qui sème la joie. Buongiorno, buongiorno, come state? Un piacere ristare qui. Le 11 da 12 minuti, tra poco dovremo avere anche i nostri amatissimi ospiti in studio del lunedì, vale a dire Deborah Petrocchi insieme a Giacomo Chiaretti, che è reduce tra l'altro da una di quelle serate che poi ci spiegherà lui, il bassista quale è, ma bassista che altro non sei. E Deborah anche oggi ci farà vedere quelle che sono le sue idee originalissime da creare proprio sotto le nostre telecamere, quindi di conseguenza sotto i nostri occhi. La musica del matinè per procedere. Parliamo di Cannella, dei suoi ricordi americani, caro il mio bassista Giacomo Chiaretti. Buongiorno a tutti. E signora Deborah. Me lo stava per dare sui denti il microfono. Deborah Petrocchi, sì, fatevi del bene, possiamo cominciare bene la settimana. Così. Che succede se gioco i volumi qui? Facciamo così. Adesso tra poco ci sarà l'appuntamento con Valentina Brunelli e il suo oroscopo, nonché gli aggiornamenti dell'ANAS per la viabilità. Ma prima delle 11.30 abbiamo in realtà una manciata di secondi, non pensate che ci sia tutto sto tempo. Deborah, ma che ci hai portato? Che ci realizzi oggi? Allora. Vedo delle cose pazzesche. Che ci Aiuta, prepari, forbici, la nostra amica pistola con la calda, della corda, legumi, una essiccata ortensia e poi? Aiuta questi materiali un po' vari Essiccata, per fare secca, insomma. sì, per fare un piccolo standardino da mettere in cucina o in un ambiente visitato, comunque sia per poter dire questo l'ho fatto io, è fantastico. Ma anche perché ci sono delle pareti o comunque parti della casa che rimangono tremendamente vuote e fanno tanto effetto ospedale, ci hai fatto caso? Invece basterebbe una piccola idea. Ti sta facendo ridere? Non ho detto niente, ma lo prendo per la barba, gli faccio fare un tipo così, giro tipo Lazzo. No, stavo notando che ha fatto fuori quello che doveva essere il mio pranzo oggi. I tuoi legumi. I miei legumi, La famosa maledetti. zuppa di legumi che oggi a pranzo non avrai. E Tutto il quindi mio oro per niente. quei legumi. uscendo da qui andremo direttamente al fast food. Ho capito. Quello cos'è? Un vecchio grembiolino? Sì, per decorare poi alla fine lo standardino. Certo, quindi Comunque, ecco. per avere un'idea, ho già realizzato uno standard Vediamolo, ce l'hai qui? su internet, sul sito Simmer Sparkling. Allora, Simmer Sparkling, adesso i nostri amici in regia si organizzano Per avere un'idea. per visionarlo, eccetera. Quindi subito dopo l'appuntamento con l'oroscopo andremo a vederlo. Tu intanto inizierai questa realizzazione, insomma, questa tua creazione, anzi, un altro elemento da aggiungersi alla grande galleria di Deborah Petrocchi. Hai capito? Lei, signor bassista, poi ci racconta com'è andata la sua serata, Sì. tutta musica e cosa? Beh, solo musica, se no era una serata grido. ambigua, veniva fuori, ecco. Vabbè, dopo ci racconterei nel dettaglio. Diamo la linea alla regia, allora l'oroscopo, state con noi e le creazioni della nostra Debbie. The name game. Judy, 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 Bo Booty, Banana, Fana, Fo Foodie, Fee, Fi, Mo Moody. Judy. Lana, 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 Bobana, Banana, Fana, Fo Fana, Fee, Fi, Mo Nana. Lana. Come on, everybody. I say, now let's play a game. I bet you I can make a rhyme out of anybody's name. The first letter of the name, I treat it like it wasn't there. But a B or an F or an M will appear. And then I say Bo at a B, then I say the name, and banana, fana, and a fo. And then I say the name again with an F, very plain, and a fee, fi, and a mo. And then I say the name again with an M this time, and there isn't any name that I can't rhyme. Pepper, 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 bo, pepper, banana,
rule that is contrary. Okay? Now say Bo. Now Tony with a B. Then Banana Fana Fo. Then you say the name again with an F very plain. Then a fee fi and a mo. Then say the name again with an M this time. And there is an Come M. voi, insomma, il duo degli Air, che nei primi anni 2000 hanno fatto questo grande successo con la loro musica elettronica, poi si sono dati, insomma. Sì, Hanno fatto anche anche. altre cose recentemente, ma non sono riusciti a replicare la bellezza di questi primi lavori. Hanno preso il malloppo e sono scappati. Ma non sono scappati, no, forse anche un po' a corto di idee, perché il musicista, tu me lo puoi confermare, non è insomma una slot machine, no? Che ti rileva e ti tira fuori la Esistono caramellina. slot machine, Sting, questi così, beh, faccio qualche nome? Sì, casuale proprio. C'hai ragione, c'è anche chi riesce a rimanere a galla, però se insomma un po' di musica nella tua vita l'hai masticata, sei anche in grado di fare un confronto, no? Con quelli che sono stati gli anni d'oro, ma quelli belli veramente, lasciamo stare. Forse dovresti cambiare pure nome, no? Come? Dovresti cambiare pure nome. Nome d'arte. Nome d'arte. Tocca. Cioè, un peccato chiamare Sting quando parte una delle sue canzoni recenti rispetto alle cose bellissime che ha confezionato Certo. anni e anni fa insieme ai suoi Police. Comunque, era Cherry Blossom Girl e adesso noi siamo tornati in studio con Deborah e Giacomo e Chiara? Chiaretti e Pensavo Chiara Chiaretti. Giacomo e Chiara. È un macello, lunedì mattina non si può fare. Facciamo che ci incontriamo il martedì. No, sto scherzando. No, la sera tipo. Anche perché la mattina, il problema sta nella mattina, Sì. insomma. Diciamo queste sono le prime luci dell'alba, va? Detto 3 vampiri fare una cosa di mattina, sempre un po'. No, ma sai che c'è? È che l'atmosfera notturna a noi piace tanto, ci piace, sì. ci piace. Cioè, la complicità della notte, dici, ma che faranno mai questi la notte? Niente! Io me ne sto Sapeste. in cucina davanti al caminetto, che è una cosa pazzesca. Il camino. Sì, è la droga delle droghe. Il camino è una droga, non te ne riesci a staccare. Nonostante tu cominci a pensare al tuo letto, al suo tepore, l'intimità del cuscino, tutte queste cose qua, niente. No, il camino. Sei il camino. ipnotizzato dalla fiamma del caminetto, C'è niente non da c'è niente da fare. Poi dice, vabbè, ma che fai davanti a sto benedetto caminetto? Le Niente. salsicce. Vabbè, quella ora di cena è un classico, Scusa. tra bruschette e cose di questo tipo. È una panunta. bella fortuna fino a un certo punto, perché poi è complice anche di magnate pazzesche. Puoi dirlo diciamo. in parole tue, l'ho tranquilla, siamo detto. tra amici. Poi c'è Tina che non gliene può importare di meno. Sì, perché lei ha un letto in ogni stanza della casa, quindi vicino al camino lei ci sta che è una meraviglia, quando si va a letto vero e proprio è un'altra meraviglia, quindi non partecipa da questo punto No, di vista. lei è soltanto per il relax. Molto rilassata la mia Tina. Eccola Brava là. Tina, eccola. Quanto sei bella. Guarda un po'. Guarda che occhietti. Sei che muco. Sì, per gli amici di altre città. Di Riedi noi perché scherziamo. Ecco, muco significa facceta. che facceta, che espressione, ecco. Sì, io ho fatto un po' il cafoncello così No, per no, scherzare. a noi piace raccontare invece delle nostre parole Certo. dialettali che sono tutto un programma. Vabbè, perché provengono se provengono se dal ci- latino la maggior parte di questi ma se ci pensi bene termini, che quindi- muco, cioè è simpatico, no? Perché non lo può adottare oggi che so uno di Frosinone. Comunque guarda, io non smetterei mai di guardarla. Io immagino anche voi a casa, parlo soprattutto a coloro i quali hanno animali domestici, cane, gatto, quando li ami così tanto Fidanzate. sì, cioè, non smetteresti mai di guardarli. Poi No. vedere Tina in TV mi fa un certo effetto ogni volta, lo devo dire. Beh, è una star. È una sorta proprio di calamita. Vabbè, Vedi? comunque torniamo adesso alla creazione della nostra Deborah. Allora, abbiamo ritagliato questo rettangolo di Utah. Sì, allora, innanzitutto un consiglio. Per utilizzare questo tipo di materiali, come ho già detto negli scorsi appuntamenti, Sì. è consigliabile immergerli precedentemente in acqua e Vinavil, in modo Acqua e da Vinavil. non poterli poi sfilacciare facilmente. Ah, altrimenti vedi? Beh, è una accortezza importante. Quindi rimane bello
Beh, solido, compatto, sì, compatto, sì. tra. Tra si fa a metà proprio, no? La coerenza. Beh, nella puntata fantoziana secondo Sì, me sì, dovremmo sì. farla Deborah una cosa del Dettavina, genere. 1200. Quindi Acquavina, cosa hai preso? Un lascia contenitore, asciugare, l'hai messo sì. a mollo con questa colla e poi si asciuga ed ecco il risultato. Sì, Quindi è sarà più semplice difficile da lavorare, ecco, senza che si sfilacci e che si tutto. sfilacci tutto quanto. Poi saggiamente hai piegato i bordi, All'interno. ovviamente sempre con la complicità della nostra amica Pistola, Sempre. colla calda che ci piace da matti. Sempre. Grande, Oggi validissimo ci sarà un aiuto. upgrade della colla calda. Ah, sì? Però non vi svelo niente. Va bene, siamo qua che aspettiamo e guardiamo, ingolositi da queste immagini. Bazooka con la calda. Oh, sì. Poi abbiamo fatto un giro nel parco con Pixie, il vostro amico a quattro zampe, e abbiamo raccolto il bastoncino. Il bastoncino, fondamentale. Ci gioca Pixie con i bastoncini Sì. così, cioè Li glielo riporta. lanci e te lo riporta, Sì. ma pensate, te un tempo lo faceva e se non gli buttavi niente te lo faceva capire disperatamente, adesso sei impigrita, adesso- stando sempre al mio fianco. Non Davanti gli- al camino. No, ma Arriva se col tu le ciocco in lanci fiamme. qualcosa in un prato, che so, una pigna piuttosto che un bastoncino, ti guarda per dire basta. E basta, ma mi vuoi Che far pretese correre? hai, Ma corri te, Simone, con la zampetta ti fa così, certo. ti fa così con la zampetta, Dice, quindi non c'è E niente cresci, da fare. Simone, E lo so, dice. c'è ragione pure tu, e prima o poi dove vai? Allora abbiamo preso il bastoncino di Il Pixie. bastoncino che ci servirà per prendere la misura del nostro stendardino. Certo. Mhm. Ecco qui. Ottimo. Benissimo. Allora, dopodiché abbiamo ripiegato all'interno i bordi laterali, Mhm. facciamo una sorta di freccia appuntita alla Alata. fine. Come quando si facevano gli aeroplanini di carta in pratica. Li Esatto. facevi già come in classe? Non volavano mai. No. Infatti io dicevo sempre, ma perché quelli degli altri volano? Boh. I miei precipitavano, non lo Infatti so. andavo di cerbottana proprio. Andavi di A cerbottare, scuola sì, era più niente. quella, era Cioè, divertente. Era. che poi, se ci pensi bene, quanti pericoli scampati, perché se ne fanno in classe, potenzialmente tutti killers, Sì, siamo sì. a una certa età, perché ignori il pericolo, Certo. non vedi proprio la minaccia, no, di certi Ti affascina giochi. il pericolo, Sì, anzi, sì, un ma una pochino. volta in classe, veramente un mio compagno di classe, che era il burlone, insomma, in ogni classe credo ve ne sia Istituto. uno, nella maniera più assoluta, ecco, quello forse più burlone della scuola stava proprio nella mia classe, e un giorno però l'ha combinata grossa, perché lui non pensava alle conseguenze, pensava soltanto a farsi una grossa risata insieme a tutti. Chiaramente erano più le ore in cui stava fuori dalla classe, veniva certo. sbattuto fuori, che ti dico Forse lo con che faceva anche un po' grazia, apposta. ma non gliene poteva importare di meno. Oggi come oggi non so che cosa faccia nella vita, butta fuori, probabilmente gli sarà rimasta Però da probabilmente avrà un posto di potere. anche. Comunque nel momento in cui una ragazzina andò a mettersi seduta, lui gli sfilò la sedia da sotto il sedere e questa si è fatta male, insomma. Allora lì quel giorno abbiamo riso un po' di meno. Un signore. Abbiamo riso un po' di meno, poi vabbè, finisce bene, tutto bene quel che finisce bene, insomma, a parte qualche acciacco. Vabbè, ma quelle sono momentaneo. ferite di guerra. Le ferite di guerra, sì, chiamiamole così. Ci stanno bene. Però tu mi dirai, adesso chiedimelo, ma poi da quell'esperienza ne ha ricavato qualcosa? Ha evitato di fare questi scherzi? Chiedimelo, dai. Ma poi da quell'esperienza e tutto quello che ne viene dopo, insomma, ne ha ricavato qualcosa? Cioè, ha smesso di Ha fare smesso di scherzi fare il stupidi? cretino? No, assolutamente no, anzi, credo, se non ricordo male, anche in un peggioramento Ok, sostanzioso. quindi diciamo, Sì. vabbè, è stato coerente. Assolutamente coerente, sì. Ha sì, tutta la sì. mia stima. Tutta la Bene, mia bene, stima. ma ti pare, la coerenza deve essere premiata certo. alla fine. Infatti, no, vabbè. Stavi per dire una cialtronata Sì, per no, caso? no, una cosa Sei un po', cialtroneston, sei? un po' cattivella. Sto zitta, non la dico più. Ah no, puoi dire. Vedi come ha preso forma lo standard della nostra Deborah, mentre noi diciamo queste cose, lei va avanti nella sua produzione. Bene, Allora, ci abbiamo siamo. incollato la parte finale a punta. Sì, sembra quasi una maxi cravatta, Sì, vero? Giacomo, io la metto a volte. Giacomi, infatti. quasi quasi. Sì, ma mettila bene. Anche, Un bavaglino. anche Il sì, bavaglino, un volendo, bavaglio, no? Se uno sì. lo sta a mangiare. Se uno è uno che si sbrodola quando mangia, Giacomo. No? Guardate un po'. Come si comporta a tavola? No, Fa è cadere lento, acqua. come sempre. La lumachina lenta lenta, mangia piano Buona piano. la pappa. Che momenti. Bene. Allora, Allora il bavaglio Pizzica. beh, ci credo, aiuta.
Il bavaglio di Giacomo è pronto o quasi? Però Dopodiché, adesso arriva il bello. sempre la parte... Mannaggia, sono arrivato. Vedi? Sempre la parte, diciamo, dietro dove abbiamo incollato l'aiuto all'estremità. Sì, Prendiamo la misura per avvolgere poi il bastone. certo. E anche questo ci facciamo aiutare in questo dalla nostra amica Pistola, vero? Certo. Io te l'ho Ed detto, incolliamo. tutte le creazioni di Deborah mi piacciono in modo particolare perché non si deve prendere né ago né filo, cose particolarmente è per tutti. difficili. È per tutti, Lo potrei veramente fare per anch'io. tutti. Sì, infatti, ma anche io, guarda, ti dirò, quasi io- quasi. Guarda, se lo posso fare io, lo puoi fare anche te, tranquilla. Già era sottointeso. Vorrei stabilire però chi dei due è più pigro. Però Pigro. a giudicare dalle tue attività credo di vincere io, No. cioè, sono più pigra io. Yeah. E che dire di quello che stavamo organizzando mentre c'erano ieri in sottofondo Cherry Blossom Girl e Deborah iniziava prima la sua creazione. Mhm. Abbiamo ipotizzato un po' di movimento. Io e Deborah con i pattini, Giacomo che ci viene dietro con la bicicletta. Sì, o direttamente con l'ambulanza. Ecco, c'è la pista ciclabile della nostra città che è particolarmente apprezzata, gettonata, sempre molto affollata. Sì. Per quel giorno io lancerò un comunicato stampa, vi faremo sapere. Una bionda dispersa per la piana ritrovano. No, io credo Deborah sia bravissima sui pattini. Ma io Oh. non Sono ci tipo vado da 15 qualche anni anno. che Ecco, vedi. non vado sui pattini. Dunque, tu hai provato sia i rollerblade che quelli quattro Che rotelle quelli classici, quattro, ma sì. qual è il pattino più complesso, più difficile, quello che insomma ti mette Ci maggiormente sono in quelli senza difficoltà? ruote, quelli sono atroci. Li hai mai provati? Guarda, un E casino. adesso ti stupirò. Ah, poi ci sono quelli con la lama, ma dovresti I stare sul pattini, ghiaccio. appunto, no? quelli sono i più difficili per me. Ma io ti dico, guarda, a parte il fatto, evitiamo perché il ghiaccio dovrebbe essere anche una temperatura abbastanza Sì. bassa, quindi io ti dico proprio, non li considero neanche. Ma tra i rollerblade e quelli di classici quattro rotelle, mantenere l'equilibrio è già una scommessa di per sé. Ma che mi consigli? Che gli consigli? Ovviamente i quattro rotelle sono più... Ma mi sa tanto delle rotelle alla bicicletta, cioè Sono se anni mi devo 90, rompere un figli, femore lo voglio 80. fare con stile, se non altro Anche ecco fatto. diranno, ma guarda però c'aveva un bel paio di rollerblades, è scivolata poverina. Cioè, almeno si fermano, ecco. Se vado al pronto soccorso col femore rotto e i pattini quattro rotelle, cioè non faranno altro che scuotere la testa e dire no vabbè dai se l'hai voluta. Però sai se che hai c'è i pattini troppo belli. Triage bianco questa prima che passi il suo turno, È quello che se ti fai male, c'hai i pattini Ti vedi troppo passare belli, davanti pure te quelli li con tolgono, raffreddore, cioè passano, ti non- tolgono i pattini, scappano via, tu rimani cioè, per terra a comunque. ridere tra l'altro. Certo. No, allora ripeto, se dobbiamo andare in giro con i pattini lo facciamo con stile, anche perché tu c'hai il rollerblade, hai mai detto, no? Ecco quindi. Dai, c'è il rollerblade. Facciamo un po'. in modo che Giacomo ci venga dietro con il ecco, La bicicletta. tutto il materiale che serve per soccorrere qualcuno. Cosa serve in questi casi? Cerotti a volontà, garze. Sedia a rotelle. Io non lo so perché lo evito. Sì, magari una sedia a rotelle direttamente a un certo punto perché non lo so sinceramente. Penso che uno si mette i parastinchi, come si suol dire. I parastinchi, i paragomiti, paragomiti, il casco. non lo so. È imbarazzante, ma credi. A volte sì, almeno. Mi sa forse. che tutto sommato. Poi anche un giubbotto che protegga la schiena, la Qui da colonna vertebrale. motociclisti. Insomma, penso che metterò una sorta di corazza. A Non tutto da serve palombaro alla potresti dire. fine. Anche, buona idea. Della serie ma dove va quella, no? A pattinare, dove vuoi che botta. vada. Ecco, Allora, ci siamo. abbiamo preso un altro pezzettino di juta, Yes. ripiegato 2 volte per fare il festino, diciamo, Sì. così. Ma questo per ricoprire il bastone? No. No, per inserire il pranzo di Giacomo. Ah, la famosa zuppa di cereali. Ho capito. Direttamente il bavaglino, capito? Ho capito. Allora, per il Prendiamo- pranzo di Giacomo, quindi tutti i cereali che sono nella busta, Tutto fuori mi hanno fatto. dobbiamo fare una sorta di sacchetto a parte. E andiamo ad incollare. Non ho idea di cosa stia facendo, ve lo giuro. Neanch'io, ma sono penso neanche molto, lei. Comunque, seguiamola. Vai, Deborah. sono molto curiosa, anche se necessariamente tra pochissimo dovremo fare un break perché sono già le 11:58. Ci avete fatto caso? Quando arrivano loro, già il tempo corre che è una bellezza, ma con voi in studio
si muore prima. Sì, molto, infatti siete un po' pericolosi da questo punto di vista. No, ricordo intanto ci sarà l'appuntamento con le flash regionali, a breve ci collegheremo con lo Studio 1 come sempre, poi Matinee Collection e poi appunto torneremo insieme a voi per la creazione di Deborah e la porteremo alla sua conclusione. Allora, abbiamo fatto una sorta di cilindro di Utah. Esatto. Ecco. Eccolo qua, con un bordino alla sua estremità, poi ci direi se metterlo in alto, in basso, non lo so. Ecco. Vedrete, va bene. Poi io intanto ne approfitto per ricordare sempre ai nostri amici che alle 13.45 dopo i titoli di coda del matinee ci sarà l'appuntamento con Flash! le flash, fino alle 12. Qual è il flash? Quando c'è il flash? Adesso, tra allora pochi secondi, tra poco oggi lo tu lo faccio sai che dire mi a devi te. chiamare per il flash. Lo so. Alle 13.45 invece ci sarà l'appuntamento con la la ricetta. Brava Deborah, lei sì che è una telespettatrice di quelle serie. A me hanno fatto fuori il pranzo, quindi non voglio parlare di cucina. Appunto, in qualche modo dovrei pur recuperarlo. E allora guardati la nostra ricettina in Quando onda qualche tutti idea. i giorni alle 13.45. Dura pochissimo, pochi minuti. Ti fa vedere proprio come si fa. Gli ingredienti e ci fai così, ti fanno vedere due mani praticamente esperte che se la cavano molto bene ai fornelli, ti prendono gli ingredienti, te li fanno mettere insieme e poi il piatto è pronto, il pranzo è servito. Mani esperte, favoloso. Mani esperte, ok. sì, perché se ci metti le mie. Ma ci metti le mie, già un dito con già partito. Allora, già io per aprire una lattina di, che so, fagioli, legumi, già rischio di tagliarmi, sì. E quindi lasciamo stare. Va bene, lasciamo la nostra Deborah confezionare il Allora, sì, prima nostro di stendardo. lanciare il flash, indicherò quello che farò durante il No, flash. prima di rilanciare cosa? Il flash. Ah, beh. Sì, perché sono le 12 in punto, quindi tutti e tre Allora. insieme. Dopo ci dici vai. tutto. Allora, siete pronti? A one, a two, three. Flash! Una canzone datatissima, Oh mio diceva Giacomo Chiaretti, la versione country ha più volte suonato sto pezzo. Lui Stand by sì. Your Man, cos'era? Noi andavamo... Tommy Wynette, o Wynette, ma penso si pronunci così, perché il country, devo essere sincera, non l'ho mai esplorato più di tanto, però No. c'è una versione in cui questa cantante si esibisce anche in questo pezzo, che è famosissimo, con la grande Dolly Parton. Ve la ricordate? Quella bionda con i No, bricci però perfetto. dorati, che cantava tutte quelle canzoni country con la chitarra, Sono tutte bionde ricce con la chitarra lì, non lo so. la camicia Come se mi legata. dicessi, guarda, ti ricordi quell'africano, quello nero? Sì, Cioè, vabbè, è la cioè. stessa cosa mi stai a dire. Beh, vabbè, magari sai, in America va così la cantante country, però Quello. loro sono state particolarmente preziose, specie con questo pezzo che, se avete visto 4 matrimoni e un funerale, a un certo punto, quando sono tutti ubriachi dopo uno dei 4 matrimoni, in macchina cantano sto pezzo, Stand by Your Man, con Ok. un coro di stonati dove potevo andarci pure Forse io a c'eravamo farlo. anche noi. Forse c'era, no, Forse anche lui. Roberto Billi mi era sembrato di riconoscerlo, Io stava stavo al seduto. funerale, non ai 4 matrimoni però. Eri vestito a festa? Sì. Roberto Billi, buongiorno. Salve a tutti. Benvenuto al matinee, quanto è bello quando mi fai l'uomo macchia. Beh, È fantastico. Oh, mio effetto salamandra che esce fuori. Effetto salame, proprio. no? Effetto salamandra. Sono amici. quando da serve tanto uno tempo. bello, chiamami sempre, Simona, sai, Assolut- non c'è problema. E si rialza un po' il livello qui, almeno maschile. È bello proprio, il testosterone si alza proprio in diretta. Se solo io potessi sollevare il cursore, alzare il cursore, farvi sentire quello che dicono fuori onda, sarebbe Avremmo tutta delle da querele, tempo. penso, in maniera piuttosto repentina. Seri guai in vista, però vi voglio bene, quindi non ve la faccio questa bastardata, va bene. Allora, la nostra Deborah, che sta facendo vibrare tutto lo studio dalle risate, perché logicamente è una molto Che te divertita, anche se l'ho vista totalmente assuefatta al cospetto di certe loro battute, Ma non stava a sta ridendo, testa credo sia un bassa. malore, Sì, che- ma- credo sta sia sbavando. un malore, Stavo non- già andando a sbavare. vibra senza ridere, no? Ma io gli ho messo la camicia di forza apposta oggi, perché almeno non si dà i colpi da sotto, fa male. Povera la A mia volte lo fa, Deborah. poverina. Povera la mia Deborah. Allora, guarda, oggi Roberto abbiamo rubato il Brubato? pranzo, il pranzo di Giacomo. Come vedi lì c'è la bustina con i legumi. Delle mie cartucce. Sì. Allora, quelli erano, sì, i famosi legumi selezionatissimi Roba da legale, Giacomo sì, Chiaretti.
Che poi infatti da Penso come è di venduto sì. così sembra che è andato dallo spacciatore per farsi... Faccio dei fagioli. Dammi un po' di orzo, dammi un po' di fagioli. No, zitto. Sì, Quelli infatti buoni, quelli buoni. È la busta giusta, proprio quella che mostra il corpo del reato. Sì. Ecco, vabbè, comunque se tu avevi un programma di questo tipo a pranzo, sappi non c'è più. No, e oggi mi mangio la liuta. A questo punto. Te la mangerei in un'altra salsa. Allora, la nostra Deborah, mentre c'era Matinee Collection con Stand By Your Man, ha realizzato questa sorta di pochette riempita con cravatte vecchie, Ritagli pezzi di di stoffa, stoffe, sì. tutto quello che volete, pur di imbottirla. Ecco qua. Adesso, andremo ad incollare un pezzo superiore da coperchio. perché non se ne veda il contenuto, Esatto. perché noi in realtà tutto quello che ci serve è confezionare un sacchetto, Un mini cuscinetto. Un mini sembra. cuscino. un mini cuscino. Roberto, hai capito fin qui che stiamo facendo? Come no, io li faccio spesso per tra Li l'altro, fai spesso Poi tra ti- gli insegnato stendardi, Roberto. va bene. Poi mini per te. Una legge. Quindi adesso copriamo, no, questo sacchetto, che io ancora non ho capito a che serve, perché mi sta deviando oggi Deborah, sta facendo Ma di secondo me tutto sta per fa non tutto farmi questo, poi- capire niente. Ribalta il tavolo, scappa, non mi avrete mai tipo queste cose qui. Cioè sta a fare una cosa che non lo sa neanche lei cos'è. Ah, Vi mamma stupirò, mia. Vi stupirò. Vai. Ma come stupisci. sempre del resto, no? Ecco. Vai, Debbie. Ricordiamo che c'è anche un sito dove poter vedere tutte le creazioni Vai, della Giacomo. nostra Deborah, Simmer Sparkling, e poi vedrete. Ah, Quello l'ho detto dell'ASL io, avevi anche. detto vai Giacomo, vai. www.asl.it. No, vabbè, quello è C'è quello tutto lì. successivo, Lì c'è dove si tutto. parla abbondantemente di tante altre Sì. gente che collabora con noi, ovviamente. Certo. No? Beh, ci finanzia. Non temporeggiare, vai. Ricorda il sito di Deborah. Simmer Sparkling. Sì. Ovvero Simmer Sam- Sparkling. ah, sì. Basta Sparkling. con sto giochetto che devo fare lo spelling. Robè, fallo tu lo spelling. SHK Spark Simbolo di Batman. con la J finale e con Doppio slash. quello lì. Doppio comma. Doppio com finale. Andate e trovate i Trovate- fagioli. E è soltanto lunedì, vi ho detto tutto. Ecco. Oh, Oh, che bello! Ma sembra sai veramente che un tossico io comunque. no, ma perché? Guarda, a me allora sembro Hai una fatto di fagioli. Sì. la pietà di Michelangelo praticamente, guarda che faccia. Ero gonfissimo. Eppure mi piace questa foto, c'ha Sì? il suo perché. Ha sì. dei dubbi gusti, Simona, sì. Vero? Mettila Vero? tu, che tu Eh? pagheresti per essere così gonfio. Guarda, forse anche in quel caso ho vinto io, perché mi sembra. Beh, guarda io. Le pappe del lunedì mattina danno sempre una certa dimostrazione. Comunque Simmer Sparkling, poi andate a visitare questa pagina, vedo proprio lì sotto la scritta che c'ho lo stendardo, la foto dello stendardo confezionato. Tra l'altro io devo denunciare un furto. Giacomo, devo denunciare un furto. Il primo fiore che ha confezionato Deborah, quello con la cravatta blu, io non l'ho trovato stamattina fuori, il fiore blu. Robè. Vabbè, Lo non si rivogliamo. mangia quello, te l'ho detto 10.000 volte. Poi ti No. senti male. Quindi sei stato tu a prenderlo, ormai è troppo tardi, l'hai ingerito, te lo sei Oramai mangiato. è andato. D'ora È in poi è andato. fiorello lui. Io però veramente, guarda, se non mi ridate il Fiorello fiore blu, Billy. cioè Deborah, dovrei rifarlo se è proprio oh, necessario, guarda, perché Ma mi le ero cravatte affezionata non così mancano. tanto. A meno che a meno che no, vabbè, era un tentativo di suicidio in diretta, Suicida aspetta. in diretta. Dove lo stavi Niente. cercando? Un tesoro. Credevo scusa. stesse lì dentro, invece niente. Vabbè, cercherò meglio. O Io, forse Simo, l'ha preso prima Tina, che chi lo sa. gli sta anchilosando la gamba, prima di perderne l'uso, mi tolgo da Ma scena. no, ma semmai perché? vengo- Ma rimani con noi, vengo- guarda, anche guarda per come lasciare, perché sono cresce. una presenza un po' inquietante qui. Sì. Mi Guarda saluto, come prenderò cresce. casomai uno snack alla liquirizia. No, Ci Robè, sentiamo- quella è colla. ci sentiamo dopo e... Che Enrico, tutti i denti neri che riusciti ad aprire la bocca, no? Aiuto, raga, io ho il naso attappato, sto soffocando. Uno di questi giorni veramente ve li lascio nelle loro improvvisazioni, che sono veramente convincenti, ma poi come vedete nasce tutto spontaneamente. Basta Essere scemi è Basta un un'arte. pezzo di colla per improvvisare una gag di questo tipo, ma le menti geniali, quando sono geniali, di che hanno bisogno? Vi saluto con la mia sigla, ovviamente. Com'è? Gagliardo su Roberto Forte Billi. su Roberto Billi. Però fai una cosa, Roberto, togli lo scopettone, mo che devi andare a pulire, passa lo straccio della. Togli che sta in mezzo proprio davanti al portone, ok? Vabbè, faccio anche le scale. Metta Sì, sì, anche oggi sì. il cartello
attenzione, bagnato, perché già sono 2 le persone finite al pronto soccorso. Ultima ora. Ormai Roberto Billy è un cretino, giustamente. Shut up. Ma Col dito proprio. Infatti io credo dovresti provare a spuntare dalla telecamera 5. potete sentire Tina che sta e spranando fare- Roberto e in questo fare momento. Ciao. Vai, Sì. così, perfetto. Oh mamma L'altra? mia. Era l'altra? Che quello che passa proprio senza, capito? Sì, aspetta, vediamo l'effetto Guarda. che fa. Eccolo! Ah, è lui! Bei momenti di televisione. Mamma Bellissimi, mia. sono veramente indimenticabili. E tutta la gente ha visto che avevi una caccolina che ti pendeva comunque, eh? 2? Dai, ma ci potrebbe essere qualcuno che sta un mangiando po'. qualcosa. Poi nel prossimo Tina. appuntamento, se ti avvicini adesso a Tina è inquadrata. Vuoi provare a darle una carezza? Tina è arrabbiatissima, Ma Roberto. guarda che sguardo assatanato. Sì, Cioè, sì. sono con Roberto Billi, non so per Ti quale odia. motivo. Ma Ti guarda, odia. apre proprio l'occhio in maniera. Sì. Vedi come è andato via, guardiamo se è Si è placata. rilassata subito. Come il guarda. diavolo e l'acqua santa. Sì, proprio. cioè, Oddio è mio. indescrivibile. E Roberto è questo il diavolo, giustamente. Tina l'acqua santa, ma guarda, non lo so mica, è una bella lotta tra i due. Comunque, L'acqua raggia. visto che sono Allora, già le 12:20, proseguiamo. proseguiamo e realizziamo il nostro Finalmente. stendardo, veramente. Allora. Tina, sono qui. Colpo di scena dalla regia. Colpo di scemo, no? Di scena, ecco qua veramente. Vabbè, loro si adorano, posso permettersi anche di queste espressioni. Adesso Giacomo e Roberto, un po' di sana complicità nei confronti di Deborah che non ne può più, deve realizzare questo stendardo, anche Fatemi perché finire. non li mandiamo a pranzo se non finiscono. Quindi, Tanto io ormai non ce l'ho il pranzo. appunto, però sai, allora, Allora, abbiamo imbottito la tasca. Sì. L'abbiamo chiusa con la colla mm, in fondo. Abbiamo tappato con un altro pezzo di juta la superficie. E yes. adesso andiamo ad incollarla. al centro, cioè nella parte centrale della cravattona praticamente. Allora. Ovviamente le cuciture verso Vabbè, certo, beh, un minimo di decoro, diciamo, insomma, dietro. no. Oh. Senti Deborah, allora torno a ribadire, è bene che si prediliga la parte centrale dello stendardo per mettere No, questa dipende pochette? da quello che vogliamo poi mettere come È decorazione. che se solo uno avesse il progetto e capire alla fine che viene fuori, uno potrebbe anche un po' farsi un'idea, ma Stacca. non c'è niente da fare, lo sapremo soltanto alla fine. Mi ha Che è tirato la successo? colla, mi ha tirato. L'ha tirato la colla e ringrazia Dio che era fredda quella. Adesso me la riprendo. Certo, guarda. Che sta facendo? C'era un filo che... Sì, c'erano Il filo di Arianna. Tieni. 30 fili che stavano per far cadere il nostro Giacomo. Allora, eccoci qua, abbiamo messo... Quello cos'era? Il femore spaccato? Ah, quella è la rotula. Ah, ecco, l'abbiamo massaggiata bene prima di venire qua. Perfetto. Allora, abbiamo messo la pochette al centro del cravattone, stiamo facendo ovviamente la pressione necessaria perché si blocchi. Vai. Giusto. Potresti pur dare una mano o stiamo solo a guardare? Sti uomini, guarda. Tieni. Iniziativa meno 300. Tieni. Non mi serve. Come non ti serve? Te la incolla piuttosto, fa attenzione. Fai le mani come i pinguini. Giacomo, ieri sera con chi hai suonato? No, con degli amici. Il Vogliamo flash mob. salutare il nostro Simone Micheli che Sì. sicuramente non ci sta guardando perché No, lui sta dorme la dormendo lui mattina, adesso. almeno fino alle 5 del pomeriggio, Sì, forse sì, si sì. alzerà per una merendina e poi torna a letto. Sì. Quindi però speriamo che in sogno gli fischino almeno le orecchie. Ma soprattutto Ecco, quello, speriamo. ecco. Siete molto molto bravi, infatti mi piacerebbe che uno di questi giorni veniste proprio a raccontarci della vostra passione per la musica e soprattutto anche di queste cover che non sono casuali, cioè Simone ha una passione sfegatata per i Muse, tanto Sì, che ha messo in lui, piedi questa cover band. Di tutto rispetto, sono molto giovani, Sì. non hanno tantissima esperienza magari, però se No, parliamo no. di capacità e di volontà sono assolutamente da premiare. Sono giovani e si faranno, come Si si suol faranno, dire. sì. No, è vero. E è ieri vero. sera però c'era la tua complicità al basso, tu sei un grande bassista Sì. e io li ho visti tipo 10 giorni fa, quando è stato, insomma un po' più di una settimana Ah, fa, dove c'era un altro bassista. Sì. Quindi credo che ieri sera vi fossero effetti
No, diversi, po' dai, diversi. No, poi è un ex alunno mio, poi tra l'altro, quindi non... E sveliamo di questi altarini, insomma, ex allievo che poi diventa insomma un bravo Certo. musicista, comunque anche, sai, se c'è tanta strada da fare o meno, questo a seconda di quello che uno vuole Certo. mettere nella sua carriera, nelle sue performance. Ma cos'è la prima regola essenziale per chi suona il basso? Tu logicamente lo insegni. La prima cosa che tu chiarisci immediatamente prima di cominciare. Si devono divertirsi. Allora, innanzitutto molta leggerezza, molta Certo. spensieratezza, però è anche una Ma è anche disciplina. studio, certo. logicamente, è Nel studio. senso che come tutte le arti nascono dal cuore, Certo. no? Però poi bisogna collegarci il cervello anche. Beh, vedi Quindi un se po'. uno riesce a studiare e a divertirsi nello studiare, fa bingo. Perché ci passi magari tante ore, però sono costruttive. Certo. Non ti pesa. Senti, ma è indispensabile conoscere la musica, cioè leggerla, saperla leggere? Aiuta. Ecco, Almeno aiuta. la lettura aiuta. Mm. L'armonia, la teoria in generale invece è necessaria. Se no non... È come voler parlare senza sapere la grammatica. Beh, anche quello è vero, è un azzardo, però Come io. mi ricordo di alcune leggende del punk rock, essenzialmente, laddove tutto era concesso, Certo. quindi anche essere totalmente sgrammaticati Sì, da quel sì. punto di vista. Di un Sid Vicious che non aveva neanche idea di cosa fosse Quello senza uno ombra di spartito dubbio. musicale, no? Sì, no, ma la Ecco, maggior parte di questi non lo sanno. non lo sanno proprio. Poi è normale che Eppure ci sono i sono talenti. riusciti, Poi. ecco, a tirar fuori pezzi di musica indimenticati, Certo. indimenticabili, che ad oggi ancora tanta gente sta lì a suonare, Certo. no? Beh, poi c'è il talento, è un'altra cosa. Mm. Cioè, il talento è un'arma a doppio taglio. Sì. Perché se hai talento e non studi, rimani un mediocre. Mm. Un talentato mediocre. Sarebbe anche un peccato, no? Diciamocela certo. tutta. Lo devi coltivare il talento, se no poi rischi. Invece, poi c'è sta anche l'altro discorso, che magari può essere che sei poco talentato, però studi molto. Mm. Quindi diventi meccanico, freddo. Un po' troppo. E ce ne sono di... oh, scusa, ho sputato. No, Ce ne sono tranquilla. Dove? l'ombrello? Buono. Sa Ma- di tappo. No, dicevo, ma il talento di certi artisti che sono veramente bravi, geniali, che nel momento in cui suonano... Dici, io non toccherò mai più sto strumento perché al cospetto di un personaggio come questo ho Invece capito deve che non so stimolarti. suonare. Quello deve stimolarti. Però poi no, ti rendi conto di quello che dicevi tu, no? Sono un po' troppo freddi, troppo Sì. teorici e c'è poca anima, quindi... Pensa a Gilmour, pensa a B.B. King, a Clapton, gente che talvolta usa magari una pentatonica, scala basilare Ma come composta che si di chiama 5 quello note. tremendo, che è cliccatissimo su YouTube, che è Ian Malmsteen. Malmsteen, Malmsteen che c'entra? Prendi la chitarra e ti comincia a fare vabbè, delle quello è un cose altro discorso. strazianti, no? Ma secondo te il miglior bassista della storia? Te la volevo fare già da tanto tempo sta domanda. Uno al di là della tecnica, ma quando suona ci mette il suo. Dice, vabbè, storicamente è Pastorius. Poi, nel senso, migliore è sempre sbagliato dirlo. Perché ognuno ha dei punti di forza. Poi a certi livelli si parla sempre relativamente. Certo. Però uno ci sarà anche ti ha conquistato in modo particolare per una ragione proprio tutta tua personale, perché magari c'ha non tanto una tecnica quanto uno stile che tu riconosceresti tra tanti, che ti emoziona, ti coinvolge, ti fa vibrare. Beh, se non si parla di tecnica, a me piace molto per esempio John Deacon dei Queen, mi piace molto, non lo so, sempre se non si parla di tecnica, ma no, ce ne stanno, diciamo, anche lo stesso Sting, a me piace moltissimo, anche Paul McCartney, cioè comunque Sì, diciamo, sì, Roger Waters, Chi a me l'avrebbe piacciono mai questi, detto? sono tutti personaggi che hanno... Beh, comunque suonano da una Vernon vita, Ingalls tra di l'altro, Chic, no? mi piace tantissimo, anche Sì. se lì tecnicamente cominciamo un attimino a salire di livello, nel vero? senso, ma non perché poi intendiamoci, magari ci stanno anche elementi che sono sottovalutati. Vero. Se per esempio prendi John Deacon dei Queen, lui secondo me è uno dei bassisti più sottovalutati della storia.
È bravissimo. Ha dovuto fare i conti anche con altre presenze della sua band, dove non era molto difficile stare in ombra rispetto a un leader così bravo, carismatico come Freddie Mercury, un chitarrista come Brian May, che se vogliamo anche per la sua capigliatura è riuscito a calamitare l'attenzione del pubblico la chitarra fatta internazionale. col camino. È vero. E quindi a volte non è facile emergere, però hai detto bene che sarebbe stata quella band senza un bassista così in gamba. Anche che tanti brani, tanti capolavori li ha scritti lui. Ecco, diciamocelo. Quindi, Ma è un po' come i Beatles, adesso tanto per citare un'altra band gloriosa dove si è sempre parlato di questo incredibile duo Lennon-McCartney, però poi ci sono state anche pagine molto belle scritte dal chitarrista George Harrison, che spesso è rimasto in ombra, no? While My Guitar Gently Weeps, cioè un brano che ha scritto lui, ci è picchia. forse uno dei più belli che hanno. Something, come no, ci picchia. Ma il vero bassista suona con le dita o il plettro? Dipende, il fletto, questo tu mi tocchi un tasto dolente. Lo so, però trattiamolo, anche perché c'è tanta gente che suona. Il plettro, se utilizzato per avere un effetto diverso sul basso, ok. Cioè, nel senso che tu dici, ok, voglio suonare per esempio il punk, voglio suonare, che ne so, il rock in una certa maniera, un po' più... Voglio avere un suono un po' più acido, più sporco. Tragedia! Di vista. No, non mi dire che si è rotta la pistola. Tragedia! No, Che è successo, amico? non ci credo. Tragedia! Siamo disarmati. Che è successo? No, ti prego. rotta! No, la Come si è pistola rotta? no, Guarda. ti prego, no. Ma dai! Giacomo, ripara. E che faccio? Roberto Billi, tu che sei un tecnico a 360 gradi, si è rotta la pistola colla calda di Deborah. Mannaggia. Ben gli sta. Ma Brutto come? disgraziato. Ma la Vada prossima volta via, che ti brodo di serve? pollo per lui. Scusa, ma non posso Brodo di rimproverare. pollo, brodo di Il pollo. mio sabotaggio ha avuto effetto. Brodo di pollo perché? Tu basta che dici Lo così. detesta? Sì, brodo di pollo, Roberto, brodo di pollo. E anche Clio Make Up. Clio Make Up, Roberto. Clio Make Up, Clio caviglioni per te. Facciamo il brodo con Clio Make Up. Beh, quello di solito magari ci fai tipo lo stincone quello Ma voi di lo Capodanno. Che Ma voi lo tragedia. sapevate sta cosa di Clio Make Up che Roberto non la sopporta? Ma no? sì, perché è invidioso. È Perché invidioso di perché lui che? aveva presentato tanto tempo fa una trasmissione sul make up, lui si truccava pure su internet. E Clio però c'aveva più visualizzazioni di lui. Ho Era capito. anche più piacente. Robby, su. Quindi lui ci è rimasto malissimo. Non sei poi Ero così bravo anch'io sportivo. però, Eri bravo? Davvero? Ma lui perché non si faceva la barba. Quindi quando si truccava non si vedeva beh, l'effetto. scusa, Io il gli ho sempre fondotinta, detto. rimaneva un po' troppo. Sì, sembrava, per esempio, quando fai quella neve finta sopra i presepi. E come Quella no? cosa lì, dico, vabbè, non è così che si Non deve va fare. bene, non va Però lui bene. è capoccione. Tu Però- Deborah non gli hai mai detto nulla a questo proposito, che doveva farsi la Clio? barba prima di mettere la crema da giorno, poi il fondotinta. Faceva questa pastura che poi giustamente era Ma un non mi dire casino. che sei riuscita a riparare la No. pistola. No, tremenda. Dai, no. facciamo una cosa, prendiamo il tubetto di collo, lo sfreghiamo proprio velocissimo, così si Sì, scalda. guarda, un po' come No, Castaway sono triste, quando molto Tom Hanks triste. prova ad accendere il fuoco. Sì. Facciamo la stessa cosa, hai Facciamo. voglia. Ah, tanto non ti serviva più. Ti avevo anche lasciato il pranzo, ho utilizzato i fiori. Hai visto? Grazie Robby, almeno adesso posso ecco pranzare. perché. Quindi, ma dimmi che abbiamo in qualche modo però finito, no? Sì, Avremmo c'era fatto soltanto qualche la decorazione ecco, intorno. decoro aggiuntivo, magari facci vedere cosa avresti utilizzato. Infatti. Adesso, Allora, questo è il bello della diretta. Oggi Vi la faccio pistola ha deciso, però La prossima volta Mi prendiamo il devi- mitra a mi colla. devi promettere una cosa, la prossima volta, cioè prima della prossima volta, cioè di lunedì prossimo, ne andiamo a comprare due, ci andiamo insieme. No, una la voglio io. È una vita che sto facendo la corte a questa pistola qua. Allora, prendiamo. Oh mio Dio. No, non mi Oh dire che mio sei venuto Dio. con della colla. Che scena no. triste che è stata, però. No, Quella Prit perché? tu non ti puoi presentare. Guarda, non si fa pubblicità. Aveva pensato anche a coprire il prodotto e arriva Questa lui e colla fa non lo è una splendido. Prit, perché è coperta No, non è esatto. una Prit col tappo rosso e il fondo tipicamente nero della Prit. Ci teniamo. È una Pret. Quello è- Siamo qui, so Siete- che è siete tristemente tremendi. inutile, però. questo- no, ma questo si invece mangia? mi dai aiuto, ma mi faccia piacere. Allora, Oh. grazie Roberto, sei stato veramente rapido e tempestivo. inutile. No, beh, inutile perché ti ha sgamato la pubblicità. Ancora, e basta. Cioè, non puoi fare come... Ecco, vai, Tina, attacca. Ti immagini se veramente da dietro arrivava? In diretta proprio.
Non ti sopporta tantissimo. Hai deciso davvero di andartene, guarda che peccato. Vedi, non ti sopporta. No, veramente accende tutto, Roberto. No, Quando entra lui si sente, si vede. E fa girare tutto Ed anche. è tutto molto più coinvolgente. No, gira tutto altre cose, intendevo. Ok, però a parte quello, grande. Oh, Tina. È un po' perplessa, è smarrita, non sa più cosa aspettarsi. Lo Che vede succede? e lo sente dappertutto. Si è Vero, Tina? commossa. Sì, un A vedere pochino. pure Roberto. Ha detto, guarda, Effettivamente, ma non ti preoccupare, tornerà. Si tornerà, tornerà, è una il promessa. pranzo torna, tranquilla. Allora, cosa abbiamo realizzato nel frattempo? Sì, abbiamo preso 6 pezzettini di corda. Sì, Adesso Giacomo la terrà per fare una treccia. ok. E lei zitta zitta, vedi, ha realizzato pure questa cosa qua. Ah, fai la treccia? Ma pensa un po' te, adesso Hai facciamo la capito? treccia con la corda. Ma sai che è bella questa idea? Dunque, questo ci serve per finire la tasca che tu hai posto al centro del cravattone, che poi è lo stendardo, insomma. E poi, ma adesso dimmi una cosa, è vero quando uno ha lo strumento per eccellenza, che è la pistola a colla calda, adesso è venuta meno, può reggere il tubetto, quello classico? No, vero, non c'è meglio niente da uno sputo- fare. uno sputo? Ecco appunto. Allora, però vi faccio vedere cosa dovreste incollare. Sì, La treccia, sì, qui, in modo da avere un altro elemento più carino. Un Ok. pendente. sì, che vada a rifinire insomma l'estremità di questo stendardo, quindi loro devono incollarlo in questo senso, cioè devono Sì, far vedere il dietro. cappietto con il pezzettino di corda Ovviamente e poi le si estremità taglia vanno l'eccesso, tagliate. Ok, quindi quelle le si tagliamo, taglia l'eccesso. passiamo Oh mio via. Dio, ho rotto le forbici anche tutto. Sarebbe Lo veramente attacchiamo il dietro, colmo. Sì, Così. sì. E sempre per questioni estetiche mettiamo un altro pezzettino di juta a Certo, coprire certo. la parte dietro. Ok, In modo da avere poi questo effetto. Wow. Oh, ma scusa, io Poi purtroppo adesso vabbè c'è stato l'inconveniente della colla, non possiamo far vedere ulteriori decori. Io però adesso teoricamente direi, no, cos'altro si può incollare su questa parte, su questa aiuta. È talmente carina, è venuto talmente bene che se uno realizzasse questo contenitore, questa tasca anche un po' più capiente, magari un po' più profonda, dentro non ci potresti mettere anche alcuni attrezzi da cucina, come Sì, per esempio sì, i famosi sì. cucchiai di legno. sì, Non dico il mestolo perché è lungo e poi pesante, insomma, darebbe dei problemi. Però accessori in legno io credo sarebbe anche molto carino, Molto no? rustico. sì, Vero? sì, sì. Cos'altro? Cucchiai in legno? Oppure Forse Anche un porta salviette, magari se c'è ecco, una coppia giovane come voi a casa e magari invece di mettere la tovaglia mettete le tovagliette all'americana, una volta rotolate le infili da dentro, potrebbe anche essere utilizzato in questo modo, perché l'intento sì, possono è fare sì anche decorativo. diverse tasche, addirittura con lo stesso procedimento, facendo però delle tasche più ampie e non riempiendole, un portacarta igienica o Per il Scottex. bagno, vedi? pensa al bagno, tu. No, Vedi? Sì, che se ne vedono già di realizzati in alcuni centri commerciali, in alcuni luoghi dove si comprano di queste cose decorative per la casa. Allora, vabbè, la Beh. decorazione poi la vedrete Beh, la se no, prossima sul volta. sito c'è Sì, già sul uno. sito Allora, c'è già io una pregherei la realizzata. regia, anche perché è arrivato purtroppo il momento dei saluti, anche perché c'è l'informazione con il meteo. Qui nel che poi centro qui- Italia sta facendo una cosa disastrosa, Sì, tuoni, lampi, infatti c'è Tina che è un po' Eccolo. agitata. Io ho Oh, avuto questo è quello ultimato. Lo vediamo appunto sul sito di Deborah Simmer Sparkling e come dovrebbe essere. Dunque, Che la ovviamente io avevo scritto auguri per Vabbè, una certo. mia amica, però potete scrivere la quello scritta che- auguri come l'hai realizzata? con la colla nera. Ecco perché Questa qui. Roberto Billi voleva portare via lo stecco di liquirizia, perché in realtà la colla nera serviva per questo. Vabbè. Senti, ci prometti una cosa, Deborah, tu lo finisci con calma a casa, poi ce lo fai vedere la prossima Sì, volta sì, sì. in occasione, se vuoi semplicemente Guarda puoi qui. fare la puntata numero 2 di come realizzare, ecco, Certo, lo finisci. la decorazione di questo sedato. Anzi, sai che ti dico? A me intriga molto vedere questa parte finale. Allora, facciamo una cosa. Incolliamo tutte le parti rimanenti nella prossima puntata
e poi troveremo anche un modo per sfruttarlo al meglio. Ma era anche un modo per creare un po' di suspense, se Ma no sì, sempre dai, questa finisce sempre tutto quanto sono subito. cose che possono accadere. Io però ripeto, la pistola dobbiamo andarla a comprare insieme con tutte le sue munizioni. Promesso? Ci vieni anche tu, Giacomo? Magari ci andiamo con i Chi li rollerblade. caccia i soldi tanto, E chi lo sa. Vabbè, io sono felicissima di avervi avuto in studio anche Salutiamo. oggi, perché siete sempre anche occasione di tanto divertimento, siete Noi fantastici. dobbiamo fare un scusami. salutino noi. Era ora che tu lo facessi. Guarda, le persone Io? stanno proprio ormai disperate, dicendo hanno dimenticato No. di noi, si sono dimenticati anche oggi. Saluto la mia amica Tiziana Ciao, Ciao. Tiziana. che ci sta guardando da questa mattina. Sì, Molto poverina. pazientemente. Poi chi altro c'è? Tutti Poi vabbè, le salutiamo. nonne che ormai sono le fan più sfegatate. Conoscono anche Roberto Billy? Soprattutto. Quindi non si sono spaventate. No, Va ma, bene. anche proprio perché è come uomo proprio. Quello che fa la pasta fatta in casa, ho sì, capito. bello lo fa. La domenica infatti è sempre Quando molto seguivano quando faceva la gettonato. cosa sui trucchi. Ah beh, allora, già, giusto. Certo. Ma intanto avremo dimostrazioni ben presto di come si trucca, come ci si dovrebbe Certo. truccare secondo Roberto Billy. Una Con o piccola senza barba fatta, ovviamente. Cosina. Non era un caso che avessi portato il pranzo di Giacomo. Certo, i Ovviamente legumi. io ho preferito mettere una composizione floreale, però si Certo. possono mettere anche legumi che danno colore. Certo, ma insomma, Due costolette d'agnello. quello no, che vabbè, volete. no, quelle poi vengono a farsi cattive con il passare dei giorni, non è il caso. Però gli crea non l'effetto, dategli è retta. effetto rustico. Vabbè, dopo. allora già che ci siamo, mettiamoci pure una bella bracciola, un paio di salsicce, Certo, non se ne parli più. direi. Che fame, che Una fame. minestra dentro. Sì. Vabbè, grazie a Giacomo Chiaretti e alla nostra Deborah, che oggi è un po' delusa perché la sua pistola ha Povera. deciso di andare in pensione, ma Povera. tanto la ricompriamo più bella e potente di E più prima. grande, così Ok. impara. Allora, non toccarla, che la ultimiamo tutti insieme lunedì prossimo qui al Matinè di RL TV, la radio che si vede per fortuna, altrimenti come faremmo a seguire le tue creazioni? Ma potete seguirlo ulteriormente sul sito Simmer Sparkling e vedrete così tutte le figate confezionate della nostra Debbie. Ciao belli! Ciao! Ci vediamo lunedì prossimo, sempre alle 11 qui al Matinè di RL TV. Buona giornata, buona settimana e grazie per lo stendardo. RL TV, sempre con voi.